Sagan e Swift Sagan e Swift Cambia decisamente anche la colonna sonora L'intrattenimento dalla linea d'arrivo La musica gestita ancora In francese dei Watt Peter Sagan sta spingendo a 410 Watt Sono pazzeretti che si trovano bene sulle salite E Yo Bilbao potrebbe anche cercare di andare a vestire la maglia rosa oggi Attenzione 6 secondi dividono Sagan e Swift da Bilbao e Villella 15 all'arrivo Tra poco invocheranno via San Giuseppe Un ringraziamento al pubblico meraviglioso Sagan e Swift Sagan e Swift Sagan e Swift Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.